Ascolta, no questo è per un pomodoro che per loro mandano pasta e pomodoro L'acqua bolle, le patate, io le ho fatte con le patatine Ma dopo ci ha aggiunto io l'olio, ci ha aggiunto il marino Ma il vino non ce l'hai messo? Sì, ma dopo ci ha aggiunto l'olio e il marino non mi fa picciare Va bene Andrea, gli ho detto di tagliare le patate a cubetti e mettergli il vino Dai No, ma come? Io mi sono disperata quando ho visto che si aggiungeva le altre cose E' un po' di patate, tu con il biondo e chi è la sera Ma era uno scherzo Perché l'ho chiamata, io le ho detto fai le patate fine fine con sopra il vino Ma guarda come l'ha tagliata fine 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 Pazzesco Cosa è la pasta? Pasta con le patate Ma allora ascolta Perché siamo in Germania? Tu che ne pensi? Andrea Oh, no, che ne pensi? Ma da che? Ne hai capito un cazzo Incredibile, già sta mangiando È pronta, è pronta, la neve è pronta Che stai mangiando, no? E c'ho la fame, invece, manca il tetto Assassino, all'arma bianca questo Ma non era dieta? Eeeh, coccodrillo, ti ha colpito, incredibile Incredibile, il camano dell'ilo, incredibile Attenzione, 30 gradi Previsioni meteo Si sta riannulando, sta nevicando, incredibile Riaprono tutti Gli impianti scistici, Canazei, Folgarida, Campiglio, Marileva Guarda quanto è nevicato, il bello, guarda come ride Oh, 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 oh Oh, oh, oh Oh, oh, oh Arsugheo Il bello di Roma Un po' di guanciale Così si dorme meglio Mamma mia Guardate che spettacolo E l'attente fa male Che dieta è? Che dieta è? Non so come arsuga Oh no Nonno Nonno Non parla Nonno ma ti dico qualcosa Sta facendo il pieno Eh nonno ma ti dico un po' Fa un po' Fa adesso che fai? Non parla Che sta a fare? Sta a fare la ingoccia Chiamalo La matricciamala E' come la magna Amma Amma Guarda Amma Rissoffrendo Nel voglio Mette Mette Vai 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 No Hanno scritto Ma clamoroso Mamma mia Guarda che hanno scritto Guarda che hanno scritto Sulla macchina Che hanno scritto Cassonetto Questa per l'umido Viene alto te che bavuliera Che te la può voler No questa è un cassonetto Per l'umido No vieni oltre Vieni oltre Raga dovrei fare Con le telecamere fisse Perché qua Vieni oltre È uno show ogni 3 secondi Vieni oltre Cassonetto Vediamo un po' Vediamo dietro la bavuliera Che c'è Abbiamo Guardate che abbiamo Anche sulla mia Dietro la bavuliera Anche sulla mia Guardate che lavoro Mette quello No Vieni oltre Non mi tocca Le tighe Quella tua nonna Fini bene Tantarada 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 Vai vai Infilselo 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 Sgonfiamo la trippa Zaa Uno fa così Aaaaa Aaaaa Mamma mia Che coupe du teatro Mamma mia Che teatro Ragazzi Uno mette questi Vieni a nonna Dai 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 Vai per l'amor della Madonna Dai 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 Mette mettere Mette mettere Mette Non lo metto Mette No No Mette Ma Viene Ragazzi seguite le storie Perché qua faremo delle cose Pazzesche Anche perché basta solamente Prendere due o tre costumi Ho portato una marea di roba Poi farò anche dei video su youtube Quindi state qua Qua Se si diverte Se sta insieme Se ride Se sta bene Che volete di più? Ma è una serie gratuita per tutti Sempre Sempre Ricordate da chi mi segue dall'inizio Il gelato è sempre fantastico O no Vuoi il gelato? No no Porca madre Eh no Se vuoi il gelato? Ma va a f*** Dai dai Ma te non c'è un po' di coglia Dica se è scherzo Come non c'è me niente a scherzare Io acchiappo la macchina e me ne vuoi No il minaccio Le minacce no Comunque questa è da var Guardate Che coincidenza È arrivato il gelato È arrivata topazia Incredibile Che cosa hai fatto ai tuoi culo? Eh di un po' che ho fatto Prendi la stradina mi ha detto Sono rimasta con la macchina incastrata Su una stradina così Non mi ha dato fuori strada Non per due giorni Non mi ha detto oggi la parola Topazia Perché se non c'era nessuno Dimmi Riveniva a prendere su quella Sto caddo Ma sarà il pallone che è bagnato? No Perché può scherzo Ma è il pallone? Ma è il pallone? Ma allora c'è i fantasmi? Ma ascoltate con i palloni Che voi viene dall'acqua E gli schizzi Oh ma dov'hai? Ma Fausti viene giù Alla fia Alle Oh Se ti ha consolato Alle Oh Doce Tuo Amen Ave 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 sempre si ha lodato ora dove si va ragazzoni dove si va a far spesa a far spesa dove stai a guardare un culo prima guarda il culo delle ragazze degli amici miei guarda pettofilo pettofilo io veramente guarda i culi dei ragazzi degli amici miei bene bene incredibile guida mia sorella la guidata guardate non c'entro ride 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 vai ride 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 questo cazzo inviatela a tutta questa storia ride sto cazzo dove ha scritto filiberto la lista della spesa un che scrivi bene analfabeta puro sottopalla sottopalla quasi imperfetto che vuoi vedere le palle? quasi imperfetto normalmente è zitti fai queste le gallette fai le gallette fai le gallette la posta c'era la ricerca fa passare la gente fai le gallette fai le gallette levate fai le invece che tu fai le fai lo sciampo fatteli che te scoccio un po' l'ottoliero fai lo sciampo nooo e se ne va così senza una benedizione non potete andare benedicus bobis impotentes deus peccatori bus peccatori bus animo amore pentiti salami Gio Fede Gio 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 sport prima di un'altra scena mamma mia che scandalo top attenzione alla griglia si mangia stasera qualcosa? si spera di sì che è mamma mia? un po' di rosticciana rosticciana? un po' di salsiccia un po' di rigatino un po' di coppia una grande numeri 1 o no ok orca maia lo stiamo tanto bene dormire? dormire? ma che dormire? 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 oh porra eh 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 allora te dico io è ora oh tu pazia si è incazzato il circotogni al vuole al vuole il tendone oh mi ha chiamato il circotogni e mi vuole il tendone ma tu ti sei visto che sei un quadrato un quadrato perfetto parmigiana un applauso e c'è anche chi trinca come ti sei vestito la pagliaccia? che ha bevuto? che hai bevuto? no che hai bevuto? no nonno no Guarda come mangia la melanza Guarda come arzuga Arzuga Attenzione già sta mangiando E' partito incredibile Oh no Sta dietro Buonissima Ma anche il dolce tipico Il lattaiolo Vace piano che ne è parmigiano Buonissimo Com'è sto lattaiolo Sto cazzo Scemo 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 Ma beve meglio Andiamo indietro stiamo giocando A nascondino incredibile Appena fatta Tana libera tutti Ma quanti di voi giocavano a nascondino Da picco Si conta di nuovo Si e poi qua il morso del cane Il lupo Cambia gioco Assassino Ma chi è che è caduto? Ma non ho un graffio Ah ci credo Era una caduta aerobica Si aerobica Si è fatta di De gomma Stiamo giocando a merda Pazzo guardate i chili di merda Che c'ha E farà il bagno in piscina Quando arriva a 100 Si si Sono voi lo deve fare Si o no Se arriva a 100 chili di merda Quanto sta Andre? Sta a 11 20 30 40 5 Riccola Guarda che la Eh E che c'è Ci vuole la cinta Ci vuole l'equatore Sì E che c'è C'è fatta dai capelli? Eh L'oplex Si Ora Il topless Ah la plex Si Ma Ora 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 Non è salita che casca in avanti È perso? Ma che vuoi? Togli le scarpe Togli le scarpe Non si tolgono Non si tolgono Non si tolgono Ma Si è terminata questa giornata all'insegna alla famiglia dell'amicizia e secondo me non c'è miglior cosa di questi splendidi valori quindi sono anche felice di condividerlo con voi grazie mille che mi avete seguito in tantissime, non so quante migliaia di visualizzazioni alle storie oggi e niente, vi volevo ringraziare, ci vediamo domani, sarà un'altra giornata intensa poi c'ho in mente qualcosina e niente, buonanotte, vi voglio bene belli coccodrilli miei, belli, sto bacetto è per voi